Questa tomba dei giganti è l'unica ad avere l'entrata principale, ovvero sia nell'esedra, qui di fronte, rivolta verso est, mentre il corridoio è rivolto verso ovest, ovvero sia dove tramonta il sole. Qui probabilmente c'era una grande stella, una grande stella. Si notano i bassorilievi, anzi dei più alto rilievi. Eccoli qua. Quindi magari era una tipologia simile come quelle che ci stanno su al nord. Praticamente doveva continuare in alto, così, e poi riscendere giù. Praticamente con tutti i blocchi che ci sono si potrebbe ricostruire, non dico completamente, però tra questo lato e l'altro lato si trovano un grande numero di blocchi. Qui sono stati ritrovati parecchi menhir, anche con simbologie tipiche come il cosiddetto capovolto o il pugnale, con diverse immagini. Adesso visiteremo il pozzo sacro più piccolo della Sardegna, ovvero sia il pozzo sacro di Coni. Ok. Eccolo qua. Stazione dei blocchi, guarda. Guarda che perfezione. Com'è carino. Guardalo qui. Logicamente è secco, non c'è acqua, però guarda che lavorazione dei blocchi, perfetto, guarda. Chissà se magari un tempo c'era anche la cupola qui. Sicuramente sì. Hai messo?